Ciao! Siamo qua, Fiseo, ottimo giorno! Sto subito li servono! Tutti mi chiedono di dicendola che è davvero fatta fatta non ne può figurarti nelle scatole e ovviamente adesso non lo so quando tornate a parlare non lo so adesso ho fatto la iPad non può più parlare ma cosa ha? C'è cuore? C'è cuore? Ne ha piedi le scatole ma c'è un po' come c'è cuore direi che lei ormai è arrivata da queste due quattro settimane e ormai ha contagiato pure lei la colpa è sua perchè si è fatta rubare la voce capito? non è che si è fatta rubare la voce non è che si è fatta rubare la voce capito? non è che si è fatta rubare la voce non è che si è fatta rubare la voce è stato manco e la vittura non lo so è stato manco e se andrò non lo so E se stava pure a legge? Mamma che pezza gli dava! Con l'arancione! Viene sempre picchiato, cazzo sempre! Viene sempre picchiato dai maschi, dai femmini, dai cari Nooo! Viene sempre bollato! Viene sempre bollato! In realtà è il più sporco di tutti, ma lo fa bene! Attenzione! Avete visto? Non basta, però! Che buon spunto nel mare! È difficile tutto il disegnamento! Ma che precedente? Sì! Chiuso! Chiuso! Devo mettere che anche un grande attenzione! Non precedente? Sì! Stamattina! Avete guardato il film animale? Sì! Bellissima! E' un'emozione! Ma che no! E' un'emozione! Io però c'ho paura che... Che io sono passi con questo gesto! Che stiamo andando a fettare! Li faccio tutti a pezzi! Prima di partire! Una mancanza al Milano e fuori insomma! Grazie! Brabando! Mi racικά! Nei mamarsi, la che è! Ok! Ok! La macchina! Buongiorno ci devo camminare! Why! Domani adesso a gente chiamare camminare! Possiamo portarcici alle 7 domani! Grazie. Scrivo alla mia mamma, scrivo alla mia mamma, al mio papà e alla mia sorella, che bambina dolce innocente? Lo so, le mie occhiaie sono da insonio, ma sono dolce innocente, siamo tutti dolci. Questa è insonnia, non fai sti zut del cazzo, è vero che poi è possibile. Mi abbiamo fatto un problema, mi fa questo, ma perché non fa questo? Quando me distrae ti metto il disco, che c***o? Siempre una delitosa. Grazie a tutti.